sulle mani, quando arriviamo al semaforo, ci fermiamo e facciamo noi, deve venire giù lo stadio, anche da fuori da una vita lo cantiamo, è la merda di Milano quello che facciamo sul cuore, rappresenta il titolore non sono figli e delusioni, e per solo umili azioni non solo le diciamo noi, ma chi cazzo siete voi interista vaffaculo, interista vaffaculo interista vaffaculo, interista vaffaculo interista vaffaculo interista vaffaculo interistiamo noi ma di questo siete voi Vite li stavate fa' il culo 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 Deppi, fermi dietro Fermi dietro Mori la voce Fermi Allora, c'è il culo che li ferma Fermi dietro Fuori la voce Dove li stavate fa' il culo Dove li stavate fa' il culo Riderisco Notica I Ram Va bene, va bene, fermi, fermi, ripetete, fermi, curva! Noi! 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 Siamo! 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 La curva! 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 Sù! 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 Le mani! Le mani! Tempo le mani! E andiamo avanti in campiano! Nooo! Nooo! Nooo!